lascio quella scala c'è la scala è molto più agile Lev è giustamente piccolino vai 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 io non la voglio fare non la voglio fare nooo non la voglio fare nooo non la voglio fare non fare rumore non la voglio fare non la voglio fare non la voglio fare non la voglio fare ci sta seguendo non la voglio fare nooo nooo mi rifiuto io mi rifiuto nooo no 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 aspetta di vedere questo lo adorerà mani in alto allontanati da lì allontanati stai commettendo un errore fatti cazzo Lev tienilo a tiro giù a terra mi uccidi come una codarda amore mio ciao oh getta l'arma getta l'arma cazzo no so perché ha ucciso joel ha fatto quello che ha fatto per salvarmi è colpa mia se non c'è una cura sono io quella che cerchi lascialo andare hai ucciso i miei amici vi abbiamo risparmiati e ci ricambiate così aspetta lascialo fuori ah no andiamo no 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 non lo faccio non lo voglio fare le uscite non deve fuggire non lo voglio fare no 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 non lo voglio non scappare cazzo no raga l'ho presa no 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 l'ho presa l'ho presa raga la chitarra non mi si sta più voglio scazzarti la chitarra no no raga non lo voglio fare non lo voglio fare non mi sento pronto per fare questo non mi sento pronto non sono pronto Nelly guarda io quasi quasi mi farei pure ammazzare no cazzo no raga siamo senza arma oh merda ciao Ellie ciao mi sei mancata no tu lo sai che mi sei mancata che non cazzo nessuno no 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 non lo voglio fare non lo voglio fare non lo voglio fare no che devo fare che devo fare no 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 oh merda dove sei? no ma io non le voglio fare nulla io però chi mi dovete mettere in questa situazione? oh merda oh porca no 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 Ellie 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 io ti amo tu lo sai sei una sorella per me ovviamente una piccola sorellina ma purtroppo devo farlo no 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 ma perché devo fare sempre questo? no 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 oh sì che goduria no l'ho spaccato il naso no eh ma abbiamo quelle difficoltà a correre è ottimo dove sei andata? ma è questo non lo voglio fare no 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 Che brutto però Non voglio vederti mai più Andiamo Vitamina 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 L'ha partorito, Dino Ehi, tesoro Che c'è? Un piccolo cinesino Ci sono io Sì, è tutto ok Tutto bene Non ci credo Sono belli E' dolce Ma come? Ci sono sputtati i dentini Ma quando ne poi è passato? Eh no Ah, loro ti piacciono, vero? Guarda che capelli E' dolce Comunque è bella questa cosa Mi sapevi, sì La fattoria Come aveva detto Quando stavamo assiato Oh, come va tesorini? Ehi Grazie per i piatti In cambio Metti un po' di musica Dove è qua? Perché Me lo vedo io Comunque è bella questa cosa Che appunto si sono fatti La loro vita Ti va un po' di musica? Ah, vuoi ballare? Ok Oh, sì Amo questa canzone Tua mamma si accontenta di poco Vero? Solo di poche pretese Eh, controlliamoci anche un po' Con questa casetta Vediamo un po' Oddio Saluta la zia Talia Ciao Zia Talia No, vabbè Qui c'è una chitarra E lo controllo Pian piano Questo posto Pubblico esigente Che bello però Che bello E questo? Mia caratina Grazie per la lettera Per il voto Ma quanto è cresciuto JJ Al senso di Jesse Si è appeso Da sua padre Beh, buona fortuna Ora divenite attuali La schiena è ripresa Di infastidimi Va già meglio Il dottore dice Che mi serve Un altro paio di settimane Di riposo Sarò Da te appena possibile Ho pensato Alla tua lettera Ti dirò Che spero Sia ovvio Jesse Non ti riterebbe Responsabile Della caduta E vale anche Per tutti noi Ti vogliamo bene Sei parte Della famiglia Stami bene Qui a Jackson Ci sarà sempre Il posto per te Ellie e JJ Se hai cambiato Di idea Di robin Wow Dina Cazzo vuoi Ok Guarda come sculetto Ah sculetto Sì Oh Siamo scatenate Oh wow Oh hey Stai iniziando A piacermi Sei strana Sì Lo so Ok Basta Così mi distrago Lo so Ok Va bene Fila Ok Mi scusi Mi tocca dare palla Ho lasciato fuori Olly Puoi andare a prenderlo Olly Sì Certo Chi è Olly Chi è Olly adesso Prendiamo un po' d'aria Wow Wow Il fiume Mamma mia Che bello Madre Ah ecco chi è Olly Che ci fai qui fuori L'elefantino Reggeti forte Sì Eccoci Beh è carino no Ehi sai cosa Ti insegnerò a suonare la chitarra Quando sarai più grande E avrai smesso di farti la cacca addosso Va bene Lo fanno tutti E veniamo qua a saper marci Che bello questo panorama Ho tante storie da raccontarti Quando sarai grande Mamma mia Molto grande Non so nemmeno da dove iniziare Vediamoci questo posto Mamma mia Ok patatone Torniamo dalla mamma Questa tatuola è una ruota bucata Questa è tipo la casa di The Consuling Con questo albero Oh ma che c'è qua Dina più L Ma quant'è duce Comunque che bello raga Che bello veramente Ma pure lei Ma date Però non è che c'è la faccia Chissà quanto Beh Torniamo da Dina Va bene La schiena Ce la fai? Sì Tranquilla Gli serve il giacchetto? No Sta bene Ancora? Puoi dirmi di smettere? Devo smettere? Ok Basta Davvero E' bello Che è qua? Una pecorella Puoi accarezzarla? Qui Avanti Provaci Oh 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 Piano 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 Sì così Eccoci qui Ehi Ehi Lo prendo io Puoi portare le pecore al pienile? No tranquilla Faccio io Sicura? Sì Ti voglio riposata Ok Ecco Coraggio Infilati lì Non stare fuori troppo Deve fare il bagnetto Ormai Comando il greggio Allora Allora Faccio tipo di Ascoltate pecore Ce ne vi aspetta nel pienile Quindi forza Neve Nel pienile Neve Bianchina Sule Bianchina Neve Dai Gesù Nel pienile Sono tantissime pecore Nel pienile Secondo te quante sono? Contiamole Una Due No basta Se no mi addormento Pecorazio Ehi ehi Dentro Dentro Ecco appunto Senti questa Cosa fai con la lana Di una pecora taciturna? Una Sciarpa Quando sarai più grande Andrai matto Per queste battute Certo Però quante pecore Ci abbiamo Ci siamo quasi Ok Un'altra Cosa nasce Da Una pecora Forzuta E una mucca palestrata Un animale Con bei Muscoli Guardate la Neve com'è Sì Questa piace anche a mamma E com'è carina Che va da sola E voi? Eh? No Do cazzo andate? Oh Calme Calme Di qua Di qua E lei? Vuole stare da sola? Siete tutta eh? Ok gente A domani Ehi Perché sei fuori? Non è l'entrata Neve Ma dove è l'entrata? Vieni Cazzo Neve Andiamo Neve Dove cazzo vai? Oh merda No cazzo No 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 Ho cazzo Joel Oddio Mi prendono Ellie Hey Ellie Guardami È tutto ok? Sei a casa Sei a casa Respira Non riesco Non riesco Ok Vieni, avanti, vieni, su, cucciolo. È tutto. Mi spiace, io non so cosa. Si stavo portando. È tutto qui. Ecco qui. Ecco qui. Ehi. Oddio. Wow. Bene. Non sei più abituata alle emozioni forti. Ehi. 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 Ehi.